Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya, my Lord, Kumbaya, Kumbaya. Vieni a regnare in mezzo a noi, vieni a regnare con la tua santa Eucaristia, nei nostri occhi, nei nostri cuori che ti adorano. Vieni, oh Gesù, a regnare nella nostra anima, nel nostro cuore. Vieni a regnare nella nostra vita, te lo chiediamo, per mezzo di Maria. Vieni a regnare, Gesù, per mezzo di Maria. Vieni a regnare in noi come hai regnato nella vita di Maria. Sii tu il nostro regno, la nostra patria, il nostro cielo. Sii tu tutto il nostro desiderio, tutta la nostra gioia.
o Santissima Divina Eucaristia. Potere eterno di un Dio invincibile nell'amore, di un Dio che per amarci si umilia fino alla morte di croce, fino alla consumazione di sé, fino al dono totale della propria vita. Potere infinito di un Dio che si è spogliato per amore nostro, di un Dio che si fa uomo, si fa carne, si fa cibo, pane del cielo, pane d'amore infinito, nutrimento degli eletti alla mensa del regno, al banchetto senza fine della comunione con Dio tra tutte le creature. O Gesù, Eucaristia, nutri il nostro spirito, il nostro cuore, nutrici interiormente, preparaci alla tavola del tuo regno. Gesù Eucaristia, tu sei il seme nascosto del regno di Dio che è già venuto in mezzo a noi, seme misterioso, seme fecondo, piccolo granello di seme destinato a diventare albero enorme, capace di accogliere tutti gli uccelli del cielo. Gesù, fa che ti accogliamo nella terra buona del nostro cuore, fa che ti aiutiamo a germogliare, a portare frutti d'amore, di pace per il nostro mondo così arido, così privo di vita e di pace. O Gesù, sii attraverso di noi una messe abbondante per la Pasqua eterna del cielo, una messe di amore e di pace, raccolta dai cuori degli uomini di tutta la terra. O Gesù, usa dei nostri cuori per effondere la tua pace, per seminare il tuo seme eucaristico nel cuore di ogni uomo.
La pace che scorga dalla tua risurrezione,
rivoli di sangue e di luce che escono dal tuo cuore trafitto. O Gesù, donaci la tua pace, donaci il tuo spirito di pace. Riempici di te, o Gesù, che la tua pace regni sovrana nei nostri cuori, che essa sia più forte di tutto il resto, che la tua pace vinca le nostre tenebre, vinca i nostri peccati, le nostre oscurità, che la tua pace domini su ogni forza avversa, che la tua pace domini sull'avversario, che la tua pace pacifichi i nostri cuori. Gesù, Re dolcissimo del nostro cuore, aiutaci a rifare la pace dentro di noi, la pace con noi stessi, che tante volte smarriamo. Aiutaci a fare pace con tutti i nostri fratelli, pace nelle nostre famiglie, nei nostri rapporti, nelle nostre amicizie. Aiutaci ad incontrare nella pace tutti i nostri fratelli vicini e lontani, amici e nemici. Aiutaci, oh Gesù, con la tua pace a fare dentro di noi la riconciliazione. Aiutaci a riconciliarci con Dio, Tu che sei venuto per riconciliare il mondo intero con Dio Padre. Sì, per noi tutti questa sera pace e riconciliazione. Segnaci di nuovo a vivere la riconciliazione fraterna fino alle sue ultime esigenze. Segnaci a vivere la riconciliazione sacramentale nella Chiesa. Insegnaci a chiedere perdono con umiltà davanti ai tuoi sacerdoti, ai quali hai dato il potere regale di assolvere, di cancellare i peccati, di distruggere così il potere dell'inferno. Aiutaci, Gesù, a regnare con te, facendo pace dentro di noi e attorno a noi.
Gesù, eterno Re, umile di cuore, abbi compassione di noi che siamo tante volte nel peccato e allontanandoci dal tuo regno d'amore ci dividiamo noi stessi, litighiamo tra di noi, ci separiamo da te e ricadiamo nelle tenebre dell'errore, nella schiavitù del potere delle tenebre. O Gesù, strappaci dalla tenebra col tuo potere d'amore, riportaci alla luce, riportaci a regnare con te, presso di te, nell'umiltà e nell'amore. Risanaci, o Gesù, da quelle ferite che la cattiveria, l'odio segnano dentro di noi, da quelle impronte che il potere tenebroso di Satana cerca di lasciare nel nostro cuore. Purificaci, Gesù, lavaci, vieni a guarirci, a perdonarci col tuo potere di amore, col tuo potere di soffrire e morire per noi, col tuo potere di darci la vita nuova. Perdonaci, oh Gesù, facci nuovi con te per il tuo regno. Gesù, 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 Gesù. Gesù, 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 Jesus.
Gesù, abbi pietà di noi, tu che sei d'amore, di pace, tu che sei sovrano del perdono, della grazia universale, della salvezza per tutti, abbi pietà di noi del mondo intero. O Gesù Re, salva il mondo intero. Ti ringraziamo, o nostro Re Gesù, per averci donato la tua Madre Maria. Ti ringraziamo per la sua opera in mezzo a noi, la sua opera nei nostri cuori, nel mondo intero. Ti ringraziamo per la sua grande premura materna, perché essa è stata da te eletta regina e madre di tutti i popoli. Ti ringraziamo perché essa in mezzo a noi va facendo di tutta la famiglia umana un solo cuore, un solo corpo, un solo amore. O Gesù, dà ancora più potere alla tua madre in mezzo a noi. Dalle grazia, benedizione, ogni lode e onore, perché venga il suo regno in mezzo a noi. Ella ci attira a sé per donarci tutti a te. O Gesù, glorifica la Vergine Madre su tutta la terra, glorificala nei nostri cuori, glorificala tra tutte le genti.
O Gesù, quel cuore dolcissimo di madre che ti ha accolto sulla terra, ti ha amato, ti ha curato, ti ha seguito, ti ha voluto bene fino alla croce, ha gioito e ha sofferto con te e per te, quel cuore che è stato uno con il tuo cuore. O Gesù, fai in modo che sia ancora tutto donato a noi. La tua madre Maria vuole offrirci di nuovo il suo cuore, vuole di nuovo palpitare, amare, gioire e soffrire con noi suoi figli, affinché sia rigenerato in noi il tuo volto, la tua somiglianza. O Gesù, aiuta anche noi a donare i nostri cuori, ad aprirli tutti a Maria, perché ella li riempia di amore per te. Per amarti
per amare di più, per sempre amare Gesù. Madre di Gesù, dammi il tuo cuore. Prendi il mio. Sono tutto tuo, Maria. Tutto ciò che è mio è tuo. E tutto ciò che è tuo è mio. Offrimi, o Madre, il tuo cuore. Aprimi il tuo cuore. Io scruti dentro i tesori di grazia che contiene, che io impari ad amare come il tuo cuore, che io impari a soffrire, a gioire come il tuo cuore, che io impari a perdonare, che io impari a pregare come il tuo cuore. Che io impari a lodare, a ringraziare, che io impari ad amare come ami tu, Maria. O Maria, con il tuo cuore immacolato, come una calamita celeste, attiraci all'amore di Gesù. Attiraci al Padre. Attiraci alla preghiera. Con il tuo fascino, con la tua bellezza spirituale, conquistaci per Dio, fa che decidiamo per Dio, che diamo spazio a Dio nella nostra vita, che lo lasciamo regnare in noi, in tutte le parti di noi, tutti i nostri pensieri, tutte le nostre azioni. Maria, attiraci. Con il tuo cuore, attiraci al cuore di Gesù. O Maria, Madre nostra, Nostra Signora di Fatima, Nostra Signora del Carmelo, Mediatrice di ogni grazia, attira tutti i nostri cuori a Gesù. Fa che tutti si avvicinino a Lui. Per il tuo cuore,
per le tue virtù, per i tuoi meriti, per le tue preghiere, per le tue sofferenze, o Maria. Attira tutti a te, tu che hai ricevuto da Dio il potere sui cuori, tu che conosci il segreto per aprire i cuori a Dio. Attira tutti a te, da ogni parte della terra. Riconcilia gli animi, dona la pace, fa splendere la stella del mattino, Cristo Signore, sull'orizzonte di tutti i popoli. Fa che ci sia gioia, speranza, amore e pace per tutti. Venga per mezzo tuo il regno di Cristo. Sorga un'umanità nuova, riconciliata nell'amore. Sorga l'uomo nuovo, rifatto ad immagine di Cristo tuo Figlio, rifatto nel tuo grembo, riplasmato interiormente da te, dalla tua opera, o corredentrice e madre nostra, che sempre cooperi per la nostra rigenerazione, per il nostro rinnovamento spirituale. Fa che rinasciamo come figli docili, abbandonati sul tuo cuore. Fa che tutti diventiamo un unico inno di lode, di gloria, per Gesù, il tuo divin Figlio, il nostro Re e Signore. Say, say, say.
mani, rivolte verso il tuo trono, lodando te. A te leviamo i nostri cuori, a te leviamo le nostre mani, rivolte verso il tuo trono. Consacrazione del genere umano a Cristo Re, Iesu Dulcissimo Redento, un'antica preghiera che recitata piamente nella solennità di Cristo Re, ottiene dalla Chiesa l'indulgenza plenaria, fatta alle dovute condizioni, penso che molti di noi lo siano per la confessione fatta ieri e oggi. O Gesù Dolcissimo, o Gesù dolcissimo, o Redentore del genere umano, riguarda a noi umilmente prostrati davanti a te. Noi siamo tuoi e tuoi vogliamo essere, e per vivere a te più strettamente uniti. Ecco che ognuno di noi, oggi spontaneamente si consacra, al tuo sacratissimo cuore, per mezzo del cuore immacolato di Maria. Molti purtroppo, non ti conobbero mai. Molti disprezzando i tuoi comandamenti, ti hanno ripudiato. O benignissimo Gesù, abbi misericordia, e degli uni e degli altri, e tutti quanti attira al tuo sacratissimo cuore. O Signore, sii il Re, non solo dei fedeli, che non si allontanarono mai da te, ma anche di quei figli prodighi, che ti hanno abbandonato. Fa che questi, quanto prima, ritornino alla casa paterna, per non morire di miseria e di fame. Sii il Re di coloro che vivono nell'inganno e nell'errore, o per discordia da te separati. Richiamali tutti al porto della verità, all'unità della fede, affinché in breve si faccia un solo ovile, sotto un solo pastore. Largisci, o Signore, incolumità e libertà sicura alla tua Chiesa. Concedi a tutti i popoli
la tranquillità dell'ordine. Fa che da un capo all'altro della terra risuoni quest'unica voce. Sia lode a quel cuore divino. Da cui venne la nostra salute. A lui si canti. Gloria e onore nei secoli dei secoli. Gloria e onore nei secoli dei secoli. Stuolo qui pro.
raggiante di luce, il Signor dei Signori si ascose per avere l'impero dei cuori, dei tuoi figli lo stuolo qui pro. Ti adora per i miseri, implora perdono per i deboli, implora pietà per i miseri, implora perdono. Sol di pace ne parli d'amor, in te l'alma smarrita riposa, in te spera chi lotta e chi muore, dei tuoi figli lo stuolo. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù nel Santissimo Sacramento dell'altare. Benedetto lo Spirito Santo Paraclito. Benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima. Benedetta la sua Santa ed Immacolata Concezione. Benedetta la sua gloriosa Assunzione. Benedetto il nome di Maria, Vergine e Madre. Benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo. Benedetto Dio nei suoi angeli e nei suoi santi. Ave Regina della pace.
petum per mano, guidaci verso la salvezza, regina dell'amore, grazie per le tue parole, fa che sempre le ascoltiamo.